verbo essere, sein, indicativo, indicativ, presente, presence, io sono, ich bin, tu sei, du bist, lui è, er ist, lei è, sie ist, noi siamo, wir sind, voi siete, ihr seid, loro sono, sie sind, io sono forte, ich bin stark, tu sei stanco, du bist müde, lui è brutto, er ist hässlich, lei è bella, sie ist schön, noi siamo veloci, wir sind schnell, voi siete lenti, ihr seid langsam, loro sono deboli, sie sind schwach. Imperfetto e passato remoto, preteritum. Io ero, io fui, ich war. Tu eri, tu fosti, du warst. Lui era, lui fu, er war. Lei era, lei fu, sie war. Noi eravamo, noi fummo, wir waren. Voi eravate, voi foste, ihr wart. Loro erano, loro furono, sie waren. Io ero forte, ich war stark. Tu eri stanco, du warst müde. Lui era brutto, er war hässlich. Lei era bella, sie war schön. Noi eravamo veloci, wir waren schnell. Voi eravate lenti, ihr wart langsam. Loro erano deboli, sie waren schwach. Passato prossimo, perfekt. Il passato prossimo si forma con il participio passato. Nel caso del verbo essere, il participio passato è gewesen, che traduce stato. Io sono stato. Ich bin gewesen. Tu sei stato. Du bist gewesen. Lui è stato. Er ist gewesen. Lei è stata. Sie ist gewesen. Noi siamo stati. Wir sind gewesen. Voi siete stati. Ihr seid gewesen. Loro sono stati. Sie sind gewesen. Io sono felice stato. Ich bin glücklich gewesen. Tu sei cattivo stato. Du bist böse gewesen. Lui è debole stato. Er ist schwach gewesen. Lei è stanca stata. Sie ist müde gewesen. Noi siamo arroganti stati. Wir sind arrogant gewesen. Voi siete stupidi stati. Ihr seid dumm gewesen. Loro sono furbi stati. Sie sind schlau gewesen. Futuro semplice. Futur eins. Il futuro in tedesco si traduce col verbo diventare, werden. Questo verbo in pratica è l'ausiliare per formare appunto il futuro semplice e il futuro anteriore. Vediamo. Io sarò, ich werde sein. Io divento essere. Io sarò, ich werde sein. Tu sarai, du wirst sein. Lui sarà,
er wird sein. Lei sarà. Sie wird sein. Noi saremo. Wir werden sein. Voi sarete. Ihr werdet sein. Loro saranno. Sie werden sein. Io sarò bravo. Ich werde gut sein. Non sarò mai così bravo come mia madre. Io sarò mai così bravo come mia madre. Ich werde niemals so gut sein wie meine Mutter. Passiamo ora al futuro anteriore. Futur 2. Io sarò stato. Ich werde gewesen sein. Tu sarai stato. Du wirst gewesen sein. Lui sarà stato. Er wird gewesen sein. Lei sarà stata. Sie wird gewesen sein. Noi saremo stati. Wir werden gewesen sein. Voi sarete stati. Ihr werdet gewesen sein. Loro saranno stati. Sie werden gewesen sein. Io sarò bravo stato. Ich werde gut gewesen sein. Lui sarà gentile stato. Er wird freundlich gewesen sein. Vediamo ora l'imperfetto del congiuntivo e il presente del condizionale, che in tedesco vengono tradotti dal Konjunktiv 2. Ad esempio, io fossi è l'imperfetto del congiuntivo. Io sarei è il presente del condizionale. Vediamo questi due tempi come vengono tradotti in tedesco. Io fossi, io sarei, ich wäre, tu fossi, tu saresti, du wärst, lui fosse, lui sarebbe, er wäre, lei fosse, lei sarebbe, sie wäre, noi fossimo, noi saremmo, wir wären, voi foste, voi sareste, ihr wäret. Loro fossero, loro sarebbero, sie wären. Vediamo ora una frase con l'uso di tutti e due i tempi. Se io fossi ricco, sarei io soddisfatto. Wenn ich reich wäre, wäre ich zufriedener. Quindi, da come potete vedere, sia l'imperfetto del congiuntivo che il presente del condizionale vengono tradotti dallo stesso tempo in tedesco, e cioè dal Konjunktiv 2. Imperativo. Imperativ. Questo modo ha un solo tempo, e cioè il presente. E sia in italiano che in tedesco la prima persona singolare non viene usata, ma si usa la seconda persona singolare. In italiano sii, sii tu. In tedesco sei. In tedesco nemmeno la terza persona singolare viene usata, mentre la prima persona plurale viene usata in tedesco. Siamo, siamo noi. Sein wir. Siate, siate voi. Seid. Siano, siano loro. Sein sie. Questa terza persona viene usata nelle forme di cortesia, quando ci si rivolge a una persona che non si conosce. Ad esempio, si sieda lei,